finestre, porte da interno e portoncini d'ingresso, persiane, zanzariere e porte blindate. Sono solo alcuni dei prodotti in esposizione nel nuovissimo showroom a Castagnole di Paese di 3S Serramenti, l'azienda leader nella progettazione, installazione e manutenzione di infissi. Da quest'anno ho aperto questa nuova sede col magazzino allegato e siamo riusciti a fare una mostra adeguata per i nostri prodotti. Prodotti dalle linee classiche ma che strizzano l'occhio ad uno stile anche moderno, eleganti, solidi e ricercati, di altissima qualità e durevoli nel tempo. Qui si possono davvero scegliere le migliori soluzioni innovative per la propria casa, anche quando lo spazio a disposizione è ridotto. Lo scuro persiana con le stecche o fisse o orientabili, in cui io posso decidere di lasciare chiuso lo scuro e posso far passare l'aria tranquillamente attraverso le stecche. È stato un po' riscoperto anche nelle nostre zone e viene apprezzato. Per spazi ridotti abbiamo delle zanzariere plissettate, quelle plissettate in cui lo spazio di ingombro è circa 2 cm e tu puoi avere una zanzariera senza andare a compromettere magari le funzionalità dello scuro o della finestra stessa. Anche questo è un prodotto molto utilizzato nelle case più moderne. Certo, questo è un alzante scorrevole, un alzante per le grandi luci, grandi vetrate, ti permette di non avere un ingombro interno di apertura, di avere tantissima luce e anche una buona sicurezza. E un'altra novità, la veneziana motorizzata. Sì, in questo caso noi abbiamo dei vetti che contengono all'interno questa venezianina. Tu lo schiacci e la veneziana si sposta, va su, va giù, e per cui ti consente di oscurare o lasciare il vetro trasparente. Legno, vetro, laminato, la porta è un elemento d'arredo fondamentale in ogni edificio. Questo è il sistema tradizionale in cui abbiamo una cassa e un'anta che è a filo interno, quindi tu la vedi verso l'interno della stanza, quindi quando io la apro così. Questa porta, cos'ha di differenza da quest'altra porta? La porta che tu la vedi esternamente, la vedi a filo, per cui molto più bella anche esteticamente, e la apri sempre verso l'interno. Qui c'è la possibilità di vedere quali sono tutte le tipologie, dai materiali alle finiture, alle varie chiusure sia interne che esterne della casa, e soprattutto ci si può orientare su un preventivo più preciso. Per scoprire da vicino i prodotti e farsi consigliare dagli esperti di 3S Serramenti anche in merito agli incentivi statali per le ristrutturazioni, la sede di Signoressa di Trevignano e il nuovo showroom in via Feltrina 33. Dal 26 al 29 ottobre Treviso ha ospitato la Convention mondiale delle Camere di Commercio italiane all'estero ed è stata proprio la Casa delle Imprese in Piazza Borsa ad accogliere i 180 delegati provenienti da 55 paesi del mondo per riflettere insieme sulle nuove opportunità di internazionalizzazione delle aziende. Le imprese hanno chiesto: io voglio incontrare questo paese, questa tipologia di produzione, questa tipologia di esportazione che voglio fare, e quindi una varietà direi a 360 gradi che va dall'alimentare al manifatturiero, al mobile, allo sport system e alla metalmeccanica. Il compito del sistema camerale italiano all'estero è proprio quello di facilitare le partnership e di guidare gli imprenditori nell'intraprendere business fuori dal nostro paese. Anche sapere che nell'altra parte del mondo ci sono degli italiani che conoscono quel territorio, credo che per un'impresa di Treviso o comunque di qualsiasi parte d'Italia possa essere un'assicurazione su avere dall'altra parte del mondo delle persone che parlano il tuo stesso linguaggio, non dico l'italiano, ma il tuo stesso linguaggio imprenditoriale. Un congresso, quello andato in scena a Treviso, di altissimo valore, con oltre 500 incontri d'affari realizzati. Le Camere di Commercio all'estero rappresentano e sono rappresentate da imprenditori e business people che hanno costruito la loro carriera, il loro business all'estero, hanno fatto tanti errori, hanno imparato tanto,
quindi hanno a disposizione l'esperienza spesso mediamente ventennale di imprenditori e professionisti che hanno già operato in quel territorio. Per noi è una possibilità di conoscere le aziende, per le Camere italiane la possibilità di essere di fronte a una platea di circa 80 mercati internazionali in cui ogni presidente ne rappresenta uno. Una provincia, quella trevigiana, recentemente valorizzata ancora di più grazie al riconoscimento UNESCO, in un Veneto che si prepara ad ospitare i campionati del mondo di sci alpino Cortina 2021 e le Olimpiadi invernali Milano-Cortina 2026. Sappiamo che il tema del commercio è fortemente legato oggigiorno anche al tema del turismo, quindi turismo significa tutto, significa cultura, identità, storia, ma significa anche enogastronomia e artigianato. E noi abbiamo molte produzioni da valorizzare, quindi il tema di oggi è quello di mettersi insieme un po' tutti, fare rete, fare squadra, aiutare le nostre aziende ad andare fuori, ma anche aiutare le aziende che sono fuori a poter investire in Italia. Nonostante le incertezze e il clima di tensione geopolitica, l'export italiano è previsto in continua crescita, addirittura si stima possa superare i 540 miliardi nel 2022.